Faccetta nera, cantavate faccetta nera se non c'era Silvio Berlusconi che prima parli di tradimento e poi rinfacci il fascismo ma stai citto, ma stai citto, ma stai citto, ma stai citto, parla di politica parla di politica, ma lo so che a questo tipo di fastidio non puoi parlare ma parlo proprio di politica, parlo di politica parlo di politica e la politica è che se Fini non incontrava Silvio Berlusconi 10 anni fa il tuo direttore Silvio scriveva Fini non è per sostituire Berlusconi 10 anni fa, è inutile che ti agiti no io mi agito perché 10 anni fa il tuo direttore Silvio scriveva Fini non è per sostituire Berlusconi e soltanto Valentini può cadere nella trappola di dire che siete bravi perché 10 anni fa cantavate faccetta nera, adesso Valentini va bene anche chi 10 anni fa cantava grazie per la testa